destra 1 chiude molto sudosso no 30 destra 4 giù sudosso no in occhio sinistra 3 chiude diventa 3 chiude lunga sudosso no 100 molta attenzione destra 4 chiude sudosso e sinistra 3 chiude e destra 3 giù 80 destra 4 giù lunga sudosso 80 galleria molta attenzione destra 4 chiude lunga 30 molta attenzione destra 1 chiude no in sinistra 2 chiude molto 30 molta attenzione destra 3 chiude molto no e sinistra 2 chiude e destra 4 giù lunga sudosso per sinistra 5 lunga per molta attenzione destra 3 chiude molto lunga e tornate sinistro e destra 2 chiude 100 occhio destra 3 giù chiude e sinistra 4 giù lunga sudosso 80 destra 5 sudosso e sinistra 4 giù 30 e molta attenzione sinistra 3 chiude sudosso in destra 5 in molta attenzione destra 2 chiude 30 dosso con destra 5 lunga in occhio sinistra 4 giù chiude sudosso 30 sinistra 5 50 e molta attenzione destra 2 chiude sudosso e sinistra 3 giù no 150 occhio destra occhio destra 4 chiude no in sinistra 4 giù 50 molta attenzione sinistra 1 chiude sudosso per dosso 50 dosso lungo 100 scicca molta attenzione scicca 6 a sinistra e destra 4 giù 30 molto attenzione sinistra 2 chiude molto in destra 3 chiude molto indosso 50 molta attenzione sinistra 3 chiude molto 30 occhio destra 4 giù sudosso in sinistra 4 giù in molta attenzione destra 4 chiude lunga diventa 5 sudosso e destra 5 sudosso e destra 5 sudosso e sinistra 4 giù 50 molta attenzione dosso in subito sinistra 2 chiude molto in dosso con destra 4 giù e sinistra 4 giù per destra 4 giù in molta attenzione scicca stai a destra e sinistra 4 giù 30 addosso a picco 100 molta attenzione sinistra 4 chiude sudosso picco diventa 4 giù sudosso destra 4 chiude 50 a vista occhio destra 4 chiude 30 e molta attenzione sinistra 2 chiude molto lunga 50 addosso 50 addosso meno 4 occhio sinistra 4 chiude sudosso in molta attenzione destra 3 chiude molto no e sinistra 4 giù diventa 4 giù sudosso 30 sinistra 4 giù per destra 5 sudosso picco 50 a sinistra e molta attenzione scicca stai a destra sinistra 5 sudosso 50 e molta attenzione dosso con subito destra 2 chiude 50 molta attenzione scicca stai a destra per sinistra 4 giù 50 molta attenzione tornate sinistra 50 occhio destra 2 chiude 2 chiude lunga in molta attenzione scicca stai a sinistra 30 molta attenzione sinistra 4 chiude sudosso e destra 4 giù 30 destra 4 giù 30 e molta attenzione destra 2 chiude molto no 30 occhio sinistra 4 chiude in destra 3 chiude 50 destra 4 giù sudosso 50 e sinistra 4 giù 30 molta attenzione sinistra 4 chiude molta attenzione destra 3 chiude sinistra 4 chiude sinistra 4 giù per destra 5 30 molta attenzione dosso con subito sinistra 2 chiude molto e destra 2 chiude in sinistra 2 chiude molto e destra 3 chiude in sinistra 4 giù lunga sudosso e destra 4 giù in molta attenzione sinistra 3 chiude e destra 3 chiude e sinistra 3 chiude molto lunga in destra 4 giù 30 sinistra 5 sudosso e molta attenzione destra 4 giù diventa 3 chiude in occhio sinistra 4 chiude sudosso 30 molta attenzione destra 4 chiude diventa 3 chiude diventa 3 giù sudosso 50 molta attenzione sinistra 3 chiude molto e destra 4 giù in sinistra 5 sudosso a picco 50 e sinistra 4 giù lunga lunga 80 sinistri molta attenzione sinistra 4 giù chiude in destra 4 chiude molto in destra 5 sudosso 50 30 36 bravo jader bravo jader